Si è svolta sabato 15 e domenica 16 settembre negli spazi del Centro Fiere di Villa Potenza a Macerata la 26esima edizione della Mostra Mercato Nazionale dell'Elettronica, con annesso mercatino dell'usato. Un evento atteso da tanti appassionati di settore, ma anche dai numerosi curiosi che si avvicinano all'affascinante universo dell'elettronica. Il CB Club maceratese, organizzatore dell'evento, è una realtà ormai affermata in provincia di Macerata, conosciuta ed apprezzata anche nel resto della regione Marche, capace di distinguersi anche nel campo del volontariato, come l'emergenza post-terremoto in Emilia-Romagna, dove ha ricevuto ringraziamenti e complimenti. Ma torniamo alla Fiera dell'Elettronica, che come ogni anno ha richiamato a Villa Potenza un gran pubblico già fin dalla giornata di sabato, complici i tanti espositori, tutti specializzati, che hanno impreziosito l'evento. Amorino Gelsomini è il presidente del CB Club Macerata. Siamo al Centro Fiere di Villa Potenza, alla Fiera dell'Elettronica. Ecco, qual è il significato nell'organizzare questi eventi e che cos'è ovviamente che vi spinge ad allestire questi eventi? Diciamo che quello che ci spinge è un po' la passione per quello che è l'elettronica, tutte le novità, e poi ci spinge anche il discorso che sono molti i visitatori che sono interessati a questo genere di cose. L'abbiamo sempre fatto e questa è la 26esima, per cui abbiamo ragione di farla. Ecco. Poi ogni anno ovviamente c'è la curiosità da parte dei visitatori di venire a vedere le novità dell'autunno. Certamente, oggi come oggi ce ne sono diverse, per cui stiamo diciamo, ripagandoci di tutto quello che gli sforzi che abbiamo fatto. Diciamo, ecco. Tanti visitatori, tanti soprattutto gli espositori che sono qui a testimonianza dell'attualità di questi eventi. Siamo al completo, i visitatori sono abbastanza. Il tempo è quello che è, speriamo domani che sia tempo più buono, per cui con una maggiore diciamo, affluenza di persone. Non solo stand alla Mostra Mercato dell'Elettronica, ma anche spazi per l'approfondimento su tematiche di stretta attualità, legate al campo della comunicazione nell'era digitale, di cui si è parlato in 2 seminari. A farla da padroni comunque radiantismo, informatica, radio d'epoca, editoria specializzata, parabole, telefonia, apparecchiature video professionali. Domenico Maccari è il vicepresidente dell'associazione CB Club Maceratese. Siamo a Villa Potenza, alla Fiera dell'Elettronica. Ecco, qual è la novità più succulenta, più interessante a livello tecnologico ed elettronico ovviamente per chi è venuto alla fiera per quanto riguarda l'autunno 2012? Diciamo che siamo stati onorati per la seconda volta dello stand di Marcucci, importatore italiano della Icom Italia, e da questo stand che arriva proprio la novità assoluta. In anteprima italiana abbiamo la presentazione di 4 apparati radio, 2 per le trasmissioni digitali per il civile, chiamiamo protezione civile, aziende e quant'altro, e 2 per i radioamatori, un palmare e un apparato da tavolo. Sono in anteprima nazionale, ripeto, una presentazione, e Marcucci appunto ha sfruttato questa occasione per presentarli proprio alla Fiera di Macerata. Perfetto, comunque oltre a Marcucci sono stati tanti espositori, tanti visitatori, ecco, a dimostrazione dell'attualità di queste fiere. Diciamo che la Fiera dell'Elettronica è giunta alla sua 26esima edizione, questa di Macerata, e negli ultimi anni abbiamo potuto registrare solo un trend in crescita sia professionale dal punto di vista professionale, qualitativo, che di visitatori. D'altro canto noi abbiamo cercato di selezionare un po' gli espositori, ma non tra cattivi e buoni o quant'altro, selezionare in modo da dare opportunità a chi porta degli anteprima, a chi porta delle novità, a chi porta soprattutto materiale affidabile, evitare il disguido la sostituzione del pezzo che non va, assolutamente. L'acquisto in fiera deve essere un acquisto comunque sicuro, comunque affidabile, e questo è quello che abbiamo operato negli ultimi anni. Questa iniziativa ci ha premiato, ci ha fatto registrare un trend in crescita di visitatori non indifferente. Chiaramente la nostra paura è che con la situazione economica contingente questo non possa essere sempre una crescita infinita, però stamattina nella prima mezza giornata di fiera abbiamo anche oggi registrato più visitatori rispetto al sabato dello scorso anno, e il fatto stesso che il tempo ci assiste porta a ben sperare.